Vedi perché la grata li aiuta Bravo Gioele, bravo, bravo Gioele Non si è fatto intimorire, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Vedi come metto, bravo Bravissimo Bravissimo Gioele, bravo Non si è fatto intimorire, bravo, grande, grande, grande Quella è partita aggressiva Bravo Gioele, bravo Resisti papà, vai Vai, non partiti di morire, vai Dai papà, dai, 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 dai Bravo, però col telefono non si vede niente Ha stravinto No, c'è un altro tempo Questo primo ravo Mi è piaciuto che ha avuto una reazione di carattere eccezionale Perché quello è partito fortissimo E esagerato E dove è tutta la mia? Questi sono mazziati Vai papà, vai, come il primo Tranquillo papà, vai Ok Ok Vai, vai, vai Vai, bravo, esceci Ottimo Bravissimo, bravo Pulito, pulito Tecnico Bello, dritto Eh, mette la grata Sì, la grata Vai papà, vai, vai Vai, ottimo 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 Se non avessi avuto la grata Poi voleva vedere Sì, me voglia Ottimo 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 Esci papà Esci Ah, ma stravingo Esci Esci papà Non sta fermo Gira, gira Grande papà